Puglia solo tu, immenso amore, c'è una grande festa in riva al mare Bari, il fascino del mare ma anche della storia qui nella città vecchia con le sue 30 chiese e le pittoresche viuzze pulsa forte il cuore autentico della Puglia Palazzi, piazze e vicoli che per tre giorni diventano palcoscenico a cielo aperto per gli artisti di strada del Festival B.A. Arts uno dei tanti appuntamenti della festa del mare E ce n'è davvero per tutti i gusti un'ondata di colore, folklore e buon umore Giocoglieri, equilibristi, musicisti, acrobati, trampoglieri, fachiri 14 postazioni di spettacolo e un percorso tutto da scoprire Tappa dopo tappa, liberi di restare a guardare o di lasciarsi coinvolgere L'artista di strada è una scelta di vita, è una scelta che non è facile ma quando si prende questa strada, appunto la strada dell'artista di strada è un'emozione unica Il mondo è meraviglioso, a tutte le altezze il mondo è meraviglioso Le piace lo spettacolo? Bellissimo Cosa diversa per la nostra città, finalmente E sul calar della notte, quando la città torna silenziosa tutti tornano a casa con tanta allegria e un pizzico di stupore in più da portarsi indietro forse per sempre